C'è stato un tempo in cui le donne rivestivano un ruolo di grande importanza sociale, non relegato semplicemente al focolare domestico, ma ampliato alla gestione di tutta la parte simbolica all'interno della comunità. Simbolico e sacro sono legati e sono ciò che hanno portato noi esseri umani, ad interrogarci sulla nostra presenza, origine e destinazione, facendoci anche provare soggezione per qualche cosa di altro, di misterioso e dunque di sacro. Il luogo stesso dell'origine è il femmineo, la natura, la terra, la madre. L'atto generativo e il corpo che genera sono l'origine e sono dunque il sacro, forma del simbolico. Le prime autorità e divinità testimoniate erano femminili. Il declino della figura femminile fu lenta e progressiva, fino a far perdere completamente al corpo femminile come generatore di vita il suo mistero, riducendolo semplicemente a strumento di riproduzione, relegando le donne a madri e a domestiche. Tutto ciò è durato millenni, ma per fortuna nel corso del tempo e della storia alcune coraggiose rappresentanti dell'altra metà dell'umanità sono insorte ad un tratto contro il sistema patriarcale che pervade la società. La donna che godeva della sua sofferenza è morta. Io sono la sua discendente. Amo le cicatrici che mi ha lasciato, ma adesso voglio andare avanti, lottando contro la tentazione di fare del dolore la mia professione. Emily Dickinson. Mentre marciamo nella bellezza del giorno, 1 milione di cucine oscurate, 1000 soffitte grigie, sono toccate da tutto lo splendore che un sole improvviso svela, perché la gente ci sente cantare pane e rose, pane e rose, pane e rose. Mentre marciamo e combattiamo anche per gli uomini, perché sono figli di donne, e di nuovo li manteniamo. Le nostre vite sono sudore, sudore dalla nascita. Finché la vita non avrà fine, i cuori moriranno di fame, così come i corpi. E allora dateci il pane, ma dateci anche le rose. Mentre marciamo con innumerevoli donne ormai morte e andiamo piangendo il nostro canto, il canto antico che richiama il pane. Sì, è per il pane che noi lottiamo, ma lottiamo anche per le rose. E mentre marciamo portiamo giorni migliori e la condivisione delle gioie della vita. Pane e rose, pane e rose. Le nostre vite sono sudore dalla nascita. E finché la vita non avrà fine, i cuori moriranno di fame, così come i corpi. E allora dateci il pane, ma dateci anche le rose. Pane e rose, pane e rose.
rose, il necessario e il superfluo. Una società dove si mangia meglio e di più, non solo il pane, dove si lavora meglio e di meno, ma anche una società dove si è più felici, realizzati, liberi. Questo motto è da sempre associato allo sciopero delle lavoratrici tessili delle 4 fabbriche dell'Aurex in Massachusetts. Quella mattina del 12 gennaio del 1912, le donne lavoratrici scesero in strada, protestavano contro una riduzione dei salari e volevano una migliore qualità della vita. La manodopera tessile al tempo era composta da donne e bambini. In quei giorni tutti si organizzarono, cooperando per resistere durante la lunga protesta, arrivando poi ad innalzare uno striscione con su scritto "We want bread and roses too". Vogliamo il pane, ma anche le rose. Quella frase che poi divenne non solo uno slogan, ma la sintesi di ciò che dovrebbe avere ed essere una società più equa e più felice, dove il tema dell'emancipazione della donna diventa il pilastro su cui fondare il senso di un riscatto collettivo, finalmente in grado di scardinare la divisione in classi e la dinamica di sfruttamento e di oppressione economica e patriarcale. Con la penna o con l'ago o sui campi a faticare, oppure là nel rumore di motore accanto a motore, siamo sorelle nel lavoro, siamo sorelle di una famiglia grande come il mondo intero, che nel cuore e con il pensiero forte e unita già vediamo dal progresso lungo il cammino. Maledetti siano quelli che cercano di fermarci lungo la strada che cerchiamo di fare. Non si molla, teniamo duro e non torneremo mai indietro. Vogliamo per i nostri figli, se per noi il bene non c'è stato, un domani giusto e sereno. Basta guerre, poveri e signori, ma progresso, pace e lavoro. Rosa Cantoni. Esorcismo corale. Chiaro si leva il canto, che all'alba sono ancora veri incubi e sogni. Lungo i sentieri della filanda, cotonificio o fabbrica, dove scompare il volto di ciascuna, si fa muta, anonima, fatica ogni passione, ogni storia su bozzoli e vapore d'antro malato. S'alzano i lici ritmicamente, scorre la navetta veloce, il pettine serra le trame prima dei intaccamenti. Sta nella memoria segreta il dono del colore. Sta nel silenzio imposto, nei rocchetti assordanti, nei turni interminabili, nei salari tagliati, negli attimi a mangiare pane e cotone, la fibra dell'arazzo per il riscatto. Marina Giovannelli.
opulenta donna, matrice del paradiso, sei un granello di colpa anche agli occhi di Dio, malgrado le tue sante guerre per l'emancipazione. Spaccarono la tua bellezza e rimane uno scheletro d'amore che però grida ancora vendetta e soltanto tu riesci ancora a piangere. Poi ti volti e vedi ancora i tuoi figli, poi ti volti e non sai ancora dire e taci meravigliata e allora diventi grande come la terra e innalzi il tuo canto d'amore. Alda Merini. La donna lavoratrice ha gli stessi diritti e parità di lavoro, le stesse retribuzioni che spettano al lavoratore. Le condizioni di lavoro devono consentire l'adempimento della sua essenziale funzione familiare e assicurare alla madre e al bambino una speciale adeguata protezione, articolo 37 Costituzione italiana. Una delle scoperte principali che abbiamo fatto quando abbiamo cominciato a guardarci intorno da donne è stata proprio la casa, la struttura familiare come luogo di sfruttamento specifico della nostra forza lavoro. Dentro la casa abbiamo scoperto il lavoro invisibile, questo lavoro che consiste nel fare i bambini e accudirli, nel rifocillare, tenere in ordine, rincuorare l'uomo dopo il lavoro non viene mai presentato come tale, ma come una missione il cui compimento arricchisce la personalità di chi la svolge. Una donna è una madre, una moglie, una figlia affezionata solo se è disposta a lavorare a servizio degli altri per ore e ore, nei giorni di festa, nelle vacanze, di notte, senza brontolare. Questo rapporto di lavoro viene visto sempre solo in termini personali. È un fatto personale tra una donna e l'uomo che ha diritto di appropriarsi del suo lavoro. E allora noi rifiutiamo questo lavoro e rifiutiamo questo ruolo. Il costo del funzionamento di questa fabbrica domestica di forza lavoro va rovesciato tutto intero sul sistema. Allora che si accolli i costi della maternità, che ci costruisca e paghi gli asili nido, le scuole materne, le mense, i servizi centralizzati di pulizia, lavanderia, stireria, eccetera, eccetera. Che ci dia case abitabili gratuite. Tutto questo è già richiesta di salario. Vogliamo riuscire a strappare una fetta maggiore di ricchezza reale e intendiamo goderla non per essere più produttive, non per andare a farci sfruttare meglio da un'altra parte, ma per lavorare di meno. Poniamo una richiesta di salario diretto per il lavoro casalingo. Giuliana Pompei al convegno di lotta femminista 1972. Prima di tutto, ce li hai i requisiti? Ce l'hai un occhio di vetro, denti finti o una gruccia, un tirante o un uncino o seni di gomma, inguine di gomma, rattoppia, qualche cosa che manca? Ah no? E allora, che mai possiamo darti? Su, smetti di piangere, apri la mano. Vuota? Vuota, ma ecco una mano che la riempie, disposta a porgere tazze di tè e sgominare emicrane e a fare ogni cosa che gli dirai. La vorresti sposare, è garantita. Ti tapperà gli occhi alla fine della vita e del dolore, eh? Che te ne pare di questo vestito? È un po' rigido e nero, ma niente male, eh? La vorresti sposare?
È impermeabile, infrantumabile, abile contro il fuoco e imbombardabile. Credi a me, ti ci farei sotterrare. Ho la cosa che fa per te. Su, carina, esci fuori dal guscio. Ecco qua. Ti piace questa? Nuda per cominciare, come una pagina bianca, ma in 25 anni d'argento, d'oro in 50 potrà diventare una bambola viva sotto ogni aspetto. Sa cucire, sa cucinare, sa parlare, e funziona, non ha una magagna. Qua c'è un buco che è una manna, qua un occhio, una vera visione. Ragazzo mio, questa è l'ultima occasione. La vorresti sposare? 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 Silvia Plath. Nessuno può immaginare quello che dico quando me ne sto in silenzio, chi vedo quando chiudo gli occhi, come vengo sospinta quando vengo sospinta, cosa cerco quando lascio libere le mani. Nessuno sa quando ho fame, quando piango, quando cammino, quando mi perdo, e nessuno sa che per me andare è ritornare, e ritornare è indietreggiare, che la mia debolezza è una maschera e la mia forza è una maschera, e quello che seguirà è una tempesta. Credono di sapere e io glielo lascio credere, e io avvengo. Hanno costruito per me una gabbia affinché la mia libertà fosse una loro concessione e ringraziassi e obbedissi, ma io sono libera, prima e dopo di loro, con loro e senza di loro. Sono libera nella vittoria e nella sconfitta. La mia prigione è la mia volontà. La chiave della mia prigione è la loro lingua, ma la loro lingua si avvinglia intorno alle dita del mio desiderio, e il mio desiderio non riusciranno mai a domare. Sono una donna. Credono che la mia libertà sia una loro proprietà, e io glielo lascio credere, e io avvengo. Jumana Haddad. La strada è ancora molto lunga, molto complessa. Si potrà parlare realmente di progresso, di sviluppo, di società avanzata solo quando si avrà la totale consapevolezza che in tempi molto antichi la donna era il sacro, il potere di decidere del proprio corpo e l'onore di testimoniare il sacro attraverso esso era qualcosa di molto concreto, che è stato prima abolito e poi rimosso dalla memoria collettiva. E allora quella memoria deve essere recuperata, perché questa è la storia del mondo e va tramandata, e di storie siamo circondati, ma sempre più attentamente dobbiamo imparare a capire quali storie scegliere e raccontare per costruire una realtà migliore.
Grazie. Grazie a voi per essere stati qui. Questo breve percorso di testi e poesie l'abbiamo preso da alcuni libri e sono appunto Momenti di vita di Rosa Cantoni, La cantata per la donna al telaio di Marina Giovannelli, Silvia Plath, Sorelle d'Italia, e quindi grazie per essere stati qui con noi e buona giornata.